facevo tutto un altro mestiere, poi la grande passione per le vacche mi ha riportato a rientrare in azienda, creare questa struttura e partire con un metodo che mi avevano insegnato, ho girato l'Italia e anche di più, un modo di allevare le vacche in un certo modo, dando da mangiare certi prodotti, e dopo un periodo abbastanza breve mi sono accorto che non era più quello il mio sogno era una convivenza con le vacche, cioè dovevamo vivere assieme e gioire assieme, e da lì è nato la voglia di cambiare. Tutto parte dalla terra, perché sappiate che se non si parte dalla terra non si ottiene niente. Intanto un cambio, sono ormai quasi 30 anni che non usiamo nessun prodotto né antiparassitari né concimi. Abbiamo cominciato questo cambio, cioè togliendo gli insilati subito, passando a quella che era il demonio di tutti gli allevatori, l'alimentazione a verde. Abbiamo cominciato a sfalciare i prati e adesso siamo a un'alimentazione la più semplice credo che ci sia, ed è per 6 o 7 mesi, visto che non sempre i cambi climatici fanno dei danni, ma certe volte portano anche dei vantaggi. Possiamo sfalciare un mese in più, perché abbiamo finito in questi giorni, a novembre, di sfalciare, no? E l'inverno viene dato invece la parte secca che noi produciamo. È giusto chiarire cosa mangiano, no? Perché lì dobbiamo essere chiari. Mangiano, oltre ad aver sia le vacche che le manze, aver pascolato le vacche poche ore la mattina, 3-4 ore, perché poi c'è un robot che gestisce la mungitura e non possono stare tanto tempo fuori. Parliamo sempre di pascoli turnati. Noi abbiamo diviso la possibilità che abbiamo di far pascolare intorno all'azienda in piccole parcelle che hanno da 1000-2000 metri quadri l'una, e fanno 2 giorni e poi rotano, cioè finito il giro ritornano alla prima parcella. E qui l'aggiunta dei cereali è un paio di chili, dai 2 a 3 chili, che vengono forniti nel robot, in modo che le vacche siano molto attratte per andare. Diciamo, noi non facciamo i record di produzione, i nostri animali producono 20-22 kg di media, perché trasformiamo il nostro prodotto, e dalle prove fatte tutto quello che è in più fai produrre i tuoi animali in caseificio è acqua. Non è più resa, calano le rese, cala tutto se gli animali producono di più. Ma il problema è che questo metodo fa vivere molto a lungo gli animali. L'inverno invece viene fatto solo a erba secca, non usiamo, abbiamo venduto Caro Unifit, tutto questo, usiamo tal quali i rotoballe fatte da polifitti e prati. Non usiamo le mediche, l'ultima seminata credo abbia 10 anni. Polifitta che cos'è? Allora, noi nella nostra razione abbiamo detto che i nostri animali devono avere minimo 5 varietà di erbe. Nel polifitta abbiamo le graminacee e le leguminose. Diamo grande prevalenza ai trifogli, perché a noi piacciono molto, ma soprattutto danno un buon risultato poi nel caseificare il latte. E prati stabili, ma anche i polifitti col tempo diventeranno tutti prati stabili, perché noi non tocchiamo niente, cioè rimane sempre lì. Qualora perdiamo un po' di graminacee, facciamo la semina sempre primaverile a spaglio, per integrare la parte proteica dei prati, perché il tempo le graminacee non durano, non hanno durata, poi vanno via. Gli animali stanno benissimo, il veterinario non c'è mai in azienda. L'uso di antibiotici è ormai un decennale, non si usa nessun medicinale in azienda. Gli animali vanno via tranquillamente senza problemi. L'ho portato ad avere un prodotto completamente diverso dal lato nutrizionale. Proprio delle analisi dell'università qui di una regione vicino ha dimostrato che i nostri prodotti hanno un rapporto omega 3 omega 6 1 a 1. Qualsiasi altro prodotto da animali allevati con altri metodi
può arrivare ultimamente a un rapporto a 1 a 15. Tutto questo è stato un grande e un grandissimo contributo della dottoressa Francesca Pisseri, che è veterinaria, ci ha seguito e ci segue sempre su questo percorso. Noi alleviamo questa razza che è la pezzata rossa italiana, perché ci crediamo in questa duplicitudine. Nasceva in Friuli, adesso per fortuna in ambito nazionale, e sta avendo un grande successo che se lo merita, perché ha una buona longevità, ha resistenza alle malattie, ma nel nostro caso perché è stato dimostrato che questa razza produce un 30% in più delle altre razze di CLA, acido linoleico coniugato. E abbiamo dato tantissimo spazio agli animali. Ogni nostra vacca ha più o meno 20-25 metri quadri su una lettiera che abbiamo voluto anni fa, questa lettiera che è il compost barn, che è fatta su truccioli e poi viene aggiunto il cipato quando la lettiera si diventa un po' troppo umida nei mesi invernali, l'estate non serve a fare niente. Viene svuotata una volta all'anno e credetemi, quel prodotto che esce è oro colato, perché è quello lì che noi mettiamo nei campi, e quest'anno abbiamo avuto dei successi. Ho visto in un pezzo di terra abbiamo sfalciato 6 volte quantitativi veramente importanti. Nello sviluppo della nostra azienda abbiamo cercato anche di diversificare il lavoro, nel senso che io non ero in grado magari di usare il trattore, però mi piaceva molto fare i dolci e quindi abbiamo deciso di recuperare gli spazi aziendali che erano inutilizzati realizzando le camere per l'ospitalità col servizio di prima colazione. Così io potevo sfogarmi a fare i dolci che loro erano stufi di consumare per coccolare i nostri ospiti. I nostri formaggi sono prodotti a latte crudo, significa che il latte non viene pastorizzato, viene lavorato a basse temperature per mantenere inalterate le caratteristiche del latte anche nel formaggio. I fermenti lattici che utilizziamo non sono acquistati, sono autoprodotti, ovvero utilizziamo il latte innesto che funge da starter per la produzione di formaggio. Il latte che viene lavorato proviene esclusivamente dalle nostre vacche di pezzata rossa che si alimentano a erba verde e fieno e hanno accesso al pascolo.